Quando nasce la coalizione e perché? Alors, la coalition maintenant a presque un an. Ça va être son anniversaire dans quelques jours. Mi-juin, ce sera sa première année. La nostra coalizione è giovanissima, sta per compiere un anno, a metà giugno sarà il suo compleanno. Perché è nata? In realtà è stato il risultato di un processo lungo, ma per far breve potremmo dire che è nata da un'osservazione, da una constatazione, cioè che oggi la maternità surrogata non è più soltanto una questione nazionale. Oggi la coppia che vuole avere un figlio attraverso questa pratica non fa altro che trasferirsi, andare nel paese dove questa pratica è possibile, dove è una pratica commerciale, dove è più o meno legalizzata. Ecco, questo aspetto transnazionale è stato quello che noi abbiamo colto ed abbiamo capito che se è diventata una questione transnazionale non poteva più essere affrontata soltanto a livello nazionale. Ecco perché abbiamo deciso quindi di metterci allo stesso livello, anche noi a livello mondiale, per poter lottare. Quindi è nata così la coalizione, una coalizione che oggi si compone di 30 organizzazioni circa, provenienti da 8 paesi del mondo intero. Siamo ancora giovani, come dicevo, esistiamo solo da un anno, ma ci arricchiamo ogni giorno con delle nuove organizzazioni. Ma vi faccio un esempio: la RECAV, che è l'organizzazione italiana che fa parte della coalizione, in realtà è una federazione costituita da 140 associazioni. Per quanto riguarda la Svezia è la stessa cosa, la federazione che fa parte della nostra coalizione raccoglie decine di organizzazioni femministe. La nostra coalizione quindi è una coalizione fatta di federazioni ed è sempre più forte. Federazioni e organizzazioni che rappresentano organizzazioni femministe, ma anche organizzazioni che vogliono lottare per la protezione dei diritti umani. Des forces en faveur des droits humains. Quali sono i risultati raggiunti finora? Ah oui, au bout d'un an, c'est une question à se poser. Qu'est-ce qu'on a obtenu comme résultat? Esistiamo soltanto da un anno, però già ci sono dei risultati, è vero, è importante dire quali sono. Il primo è che adesso sappiamo chi è con noi, chi fa parte di noi. In Australia, per esempio, è stata organizzata un'enorme conferenza di una settimana in cui si è cominciato a parlare dell'abolizione mondiale della surrogata. In Italia, allo stesso modo, esiste un movimento molto importante che porta avanti questa idea appunto dell'abolizione mondiale della surrogata. Quindi è importante far circolare le informazioni. Questo è il nostro primo risultato. Il secondo risultato riguarda i media, i mezzi di comunicazione. È stato fino ad oggi molto difficile parlare dell'abolizione mondiale della surrogata nell'ambito mediatico, ma recentemente, lo scorso anno, c'è stata una trasmissione alla televisione francese, una trasmissione alla quale partecipava una personalità mediatica molto nota gay, che raccontava di aver appunto fatto ricorso alla maternità surrogata con una donna negli Stati Uniti e che erano riusciti così ad avere 2 figli. Bene, noi siamo stati invitati, perché la coalizione esiste, quindi in quanto coalizione siamo stati invitati in quella trasmissione a presentare il nostro punto di vista. Certo, noi avevamo 3 minuti su una trasmissione di un'ora, ma è stato comunque già qualcosa. Vediamo che cominciamo a contare e ad essere conosciuti. Un terzo risultato importante avverrà, mi auguro, tra poco. Siamo alla vigilia delle elezioni europee ed abbiamo lanciato una campagna a livello europeo affinché possano essere presentati ai partiti politici candidati alle europee una lista di 8 principi che spiegano l'importanza di arrivare all'abolizione mondiale della maternità surrogata. Abbiamo chiesto a questi partiti di farsi carico di questo progetto, perché il Parlamento europeo già nel 2015 aveva condannato la surrogata. Adesso gli chiediamo di fare un passo in avanti, cioè di prendere in mano questo progetto e di arrivare finalmente alla abolizione mondiale della maternità surrogata. Questa campagna è una campagna che viene portata avanti non solo in Italia, ma anche in Austria, in Svezia, in Spagna, e questo perché la coalizione, senza mai sostituirsi alle realtà locali, vuole comunque fungere da elemento propulsore. Ci sono altre campagne, altri movimenti che cerchiamo di sostenere e molti altri progetti che però appartengono al futuro. La coalition, mais ça, ce sera pour le futur.